Ciao ragazzi, bentornati su YouTube. Oggi volevo parlare di 5 modi diversi per dire molto grande, grande, molto grande, enorme, ok? Invece che usare il solito big, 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 big che usiamo tutti i giorni, proviamo a cambiare, aggiungiamo qualche vocabolo in più e insomma ci arricchiamo il nostro vocabolario. Allora, al posto di big potete usare massive. Massive, for example, that house had massive windows. Ok, quella casa aveva giganti, finestre giganti, ok, enormi. The walls are made of massive blocks of ice. Quindi i muri sono fatti con blocchi di ghiaccio enormi. Questo è il numero uno, massive, massive. Il numero due è huge, huge. Anche questo vuol dire molto grande, enorme. I predict tonight will be a huge success. Quindi prevedo che questa notte, questa sera, sarà un grande successo. I just saw a huge spider in my room. A huge spider in my room. Quindi ho appena visto un ragno enorme in camera mia. Numero 3. Gigantic. Gigantic. Come potete immaginare, vuol dire gigantesco. Ok, gigantic. Bushes looked like gigantic trees. Ok? Quindi i cespugli sembravano alberi giganteschi. I saw some gigantic insects in the forest, ok? Ho visto degli insetti giganti nella foresta. Gigantic, numero 3, gigantic. Quindi numero 1, massive, numero 2, huge, numero 3, gigantic. Passiamo al numero 4, enormous, enormous. Come potete immaginare, vuol dire enorme, anche questo, ok? Enorme, assomiglia molto all'italiano. Enormous, enormous, molto facile da ricordare. It's going to cost an enormous sum of money. Quindi costerà una somma di denaro enorme, una cifra enorme. Oppure un altro esempio potrebbe essere: We saw an enormous number of troops. Ok? Abbiamo visto un numero enorme di truppe. Ok? Per esempio in guerra. Numero 5, parliamo di colossal. Colossal. Una cosa colossale, ok? Colossal, assomiglia anche questo molto all'italiano. Un esempio potrebbe essere: There was a colossal statue of an eagle on the roof. Quindi c'era una statua colossale di una aquila sul tetto. Una statua colossale, a colossal statue. In un'altra maniera potrebbe essere usato: You must think I'm a colossal liar. Colossal liar. In questo momento tu starai pensando che io sia un bugiardo colossale. Colossal liar, colossal liar. Colossal, enormous, gigantic, huge and massive. Fun fact, lo sapevate che gigantic and enormous si possono mettere insieme? La parola è ginormous, ginormous, ginormous. Vuol dire lo stesso identica cosa, enorme, gigante. È una parola che esiste. E l'hanno messa insieme, gigantic and enormous, ginormous. Come al solito, seguitemi su Instagram, video più veloci, più immediati che potete guardare tutti i giorni. Qui su YouTube posto video appunto un po' più lunghi, un po' più nel dettaglio. Grazie a tutti quelli che mi seguono qua su YouTube e anche su Instagram e noi ci vediamo la prossima settimana. Ciao!